Ben ritrovati con l'informazione flash di News Sicilia, questi i principali titoli della mattina. A Palermo col maxi sequestro di beni per circa 1 milione di euro a Giovanni Niosi, l'indagine finalizzata all'individuazione della disponibilità economica e imprenditoriale di Cosa Nostra. Caso Taormina, il presidente Schifani minaccia le dimissioni e De Luca attacca, nessuna sottomissione, il motivo dello scontro è il blocco dell'emendamento su fondi ai comuni. Chiesti 22 anni di reclusione per Filippo Mulè, il 23enne accusato di concorso nell'omicidio di Paolo La Rosa, avvenuto il 24 febbraio del 2020 a Terrasini. Continuano gli sbarchi a Lampedusa, ieri ci sono stati 11 approdi con complessive 108 persone, tutti sono stati portati all'hotspot di Contrada in Briacola. E dopo la prova di italiano di ieri, oggi è la volta della seconda prova scritta della maturità sulle discipline caratterizzanti i singoli percorsi di studio. Sul nostro sito tutti i dettagli. E con questo è tutto, grazie per averci seguito e arrivederci.